Il coraggio mi dici, altro non tocchi i cuori, e l'accordo mi dai tenere la felicità. Grazie a tutti, grandi! Ringraziamo il maestro Gianni Venditti, che ha suonato tanti anni con me, con il mio passista Vincenzo. Eccolo qua il mio passista, Vincenzo! Vengo, vengo maestro! Va bene, allora venite gustate le stelle, io approfitto per farvi risentire Riccardo Guglia, senza video, se funziona la cazzo, poi una bellissima canzone su Sora, e qualche altra bella, come si è? Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.